Si je vous dis chantant, à quoi pensez-vous? J'ai envie de m'amuser avec vous. Et alors, je vais mélanger un peu français, italien, italien, français. Si on écrit chantant d'une certaine façon, on peut traduire cantando. On peut même, pas en traduisant, mais en donnant une libre interprétation, penser canto il tempo ou encore canto a tempo. Les dames ont voulu s'amuser avec la musique et le temps, et c'est pour cela qu'elles ont pensé un titre un peu bizarre pour caractériser leur projet. Ecco nascere il progetto Chant, Canto, Temps, Tempo, dove il tempo meteorologico e la musica vanno a braccetto. I quattro brani che lo compongono, estremamente diversificati quanto a lingua impiegata, francese, italiano, dialetto napoletano, organico vocale, tre o quattro voci pari, tecnica compositiva e genere musicale, canto popolare, polifonia colta, canzone dialettale o atmosfere jazzistiche, sono legati dal filo rouge degli eventi atmosferici, raccontati non soltanto dal punto di vista puramente fisico, ma anche immedesimandosi nell'occhio di chi li osserva, li vive o li subisce. Le temps a laissé son manteau di César Geoffrey su di un testo del XV secolo di Charles d'Orléans è il brano scelto ad introduzione dell'argomento. Si tratta di un canto frizzante e leggero che descrive con freschezza e poesia il mantello del tempo con i suoi pizzi di vento, di pioggia e di sole. Les descriptions sont charmantes et parlent à tous nos sens. Nous pouvons sentir sur notre peau le manteau de l'hiver, la légèreté et la chaleur des vêtements de printemps. Nos oreilles peuvent entendre les chants des animaux qui célèbrent l'arrivée de la belle saison. Et nos yeux se souviennent du reflet du soleil sur les rivières chargées de toute l'eau de l'hiver. A seguire, presenteremo il brano dal titolo Chanson du vent del grande ed indimenticato amico compositore Giuseppe Cerruti. La vivace fantasia di Pino si accendeva spesso per gli aspetti più semplici della vita, come la voce del vento, fenomeno atmosferico da lui e da noi tutti ben conosciuto. La melodia è accattivante ed espressiva e le armonie regalano interessanti e ricercate atmosfere jazzistiche, eredità del grande eclettismo del compositore. Et alors, mes amis, écoutez la chanson du vent qui court le long de nos sentiers. Un peu coquin, parfois malin, mais toujours heureux lorsqu'il s'amuse en galopant sur les monts pour s'enfuir enfin fatigué vers l'horizon. Thank you.
Che apre la seconda parte del nostro progetto ci presenta La neve, canto polifonico di difficile esecuzione che descrive dapprima con suoni secchi, staccati e dissonanti la natura morta, addormentata dell'inverno. J'aimerais bien prendre mes pinceaux et peindre pour vous d'un trait calme mais tout à fait courant cette neige qui tombe, tranquille mais froide, et qui termine son existence en se fondant au sol, au premier rayon de soleil. Nella seconda parte del brano, la melodia si addolcisce per farci vivere con suoni legati, sonorità delicate e raffinate armonie, la dolce illusione della neve, vista con gli occhi di un bimbo. Il nostro progetto si conclude con un grande classico della canzone napoletana, O Sole Mio, che dopo il freddo inverno ci riporterà con il suo calore mediterraneo a riscaldarci e a gustare pienamente una giornata di sole. Il coro propone una versione arrangiata per coro femminile a quattro voci da Riccardo Giavina. Essendo una delle canzoni italiane più famose di sempre, mi sembra superfluo soffermarmi sulla descrizione del testo. Mi piace salutarvi lasciandovi una curiosità. Si narra che nell'anno 1920, durante la premiazione del marciatore milanese Ugo Frigerio alle Olimpiadi di Anversa, alla presenza di re Alberto del Belgio, la banda che doveva eseguire l'inno italiano avesse perso lo spartito della marcia reale. Per cavarsi d'impaccio, il direttore passò voce ai bandisti di suonare O Sole Mio, da tutti conosciuta a memoria. E immediatamente l'esecuzione venne seguita a gran voce dagli spettatori dello stadio. Le dame e la loro direttrice Barbara Grimaud vi ringraziano per l'attenzione e augurano a tutti voi la buonanotte. Sempre non si ferma un sol.
Seigneur.